Eccoci qua, gentili amici e amiche della Visione all'Ascolto, come avevamo accennato nel corso della giornata, linea diretta quest'oggi con Salvatore Spitaleri, che è componente della paritetica Stato-Regione, collegato con noi in live streaming. Buon pomeriggio. Buonasera direttore, a lei e a tutti quelli che ci seguono. Grazie per la sua partecipazione. Allora, per i profani, che cos'è la paritetica Stato-Regione? La paritetica è un organismo di composizione delle liti e dei contrasti tra Stato e Regione, che si occupa particolarmente delle norme attuative del nostro Statuto regionale, cioè il suo compito è estendere nell'ambito dello Statuto tutte le possibili competenze, portandole alla Regione e eventualmente regolare conflitti o regolare la necessità di rapporti. La Commissione paritetica si occupa degli aspetti, per esempio, dei rapporti fiscali tra Stato e Regioni, si occupa della materia dei trasferimenti agli enti locali degli immobili demilitarizzati, si occupa di demanio idrico, si occupa di aspetti relativi alle competenze in materie di motorizzazioni, di trasporti e di quant'altro. Certo. Possiamo dire che insomma fate un po' da trade union tra i due enti, in un certo senso. Esatto. E soprattutto non è una cosa così tanto per fare, ma ha un suo peso. No, è un organo statutario, tanto che è un organo misto, 3 sono i componenti eletti dal Consiglio regionale e 3 sono nominati dal Governo nazionale, proprio per dare quest'idea di un luogo, come dire, paritario di relazioni e di rapporti. Il nostro compito quindi non è tifare per qualcuno, ma tifare per il sistema, perché il sistema funzioni al meglio. Diciamo dei veri e propri arbitri super partes, tanto per essere chiari, no? Senta, allora Spitaleri, chi attira in questo periodo per quanto riguarda questi, diciamo così, questi screzi tra regioni e Stato centrale in merito ai vari DPCM, con le famose zone rosse, zone gialle, zone arancioni, poi il discorso della scuola e via dicendo? Ma guardi, il tema è questo: è evidente che in questi mesi abbiamo spesso assistito a dei conflitti tra da un lato lo Stato centrale e le regioni, che hanno tanti aspetti e tante peculiarità. È evidente che da un lato lo Stato centrale tenta di dare una uniforme regolazione a quelli che sono alcune gestioni, penso in ultimo alla questione della gestione dei vaccini. D'altra parte le regioni che sentono la spinta dei cittadini del proprio territorio giocano anche, come dire, ad allentare, ad alleviare, a batter giustamente alle volte anche cassa rispetto al governo centrale. Tutto questo è fisiologico fin tanto che si ha tutti insieme l'idea che si è appunto un complesso che ha diverse competenze e responsabilità, ma lavora tutto insieme. Quando emergono i personalismi, siano essi del governo centrale, siano essi dei presidenti delle regioni, che adesso noi chiamiamo governatori, ma nel nostro sistema sono presidenti delle regioni, evidentemente tutto questo va a conflitto. In più c'è la dinamica politica che tutti i nostri ascoltatori conoscono tra il governo giallorosso e come dire, le regioni che sono per lo più a guida centrodestra, per cui evidentemente tutto questo, ahimè e ai noi, durante la pandemia amplifica le tensioni invece che tentare di risolverle. Questo è un po' una partita di tennis, no? È un po' come dicevo una partita di tennis, no? A volte il match lo porti a casa tua, a volte lo porta a casa dall'altra parte, no? In base al tipo di giocatore che viene impiegato, no? In quel momento. Senta, tra l'altro la nostra regione è una delle 5 regioni a statuto speciale in Italia, dunque rispetto a quelle a statuto ordinario ha costituzionalmente parlando dei cosiddetti poteri, devolution e via dicendo. In questo momento ha molte competenze anche in questa fase di pandemia, se pensiamo che
la gestione del Servizio Sanitario Nazionale così importante è per la Regione Friuli Venezia Giulia di esclusiva sostanzialmente competenza della Regione nell'organizzazione dei servizi. Se pensiamo al tema dei trasporti, altro tema delicato in questo periodo, dove il trasporto pubblico locale è di competenza delle regioni. Se pensiamo alla capacità di investimento e di spesa che la Regione Friuli Venezia Giulia ha in relazione a quelli che sono i rapporti finanziari con lo Stato centrale, vuoto per pieno noi tratteniamo qualcosa di più del 50% delle imposte che si producono in Friuli Venezia Giulia, per darci un ordine di grandezza. È evidente che chi governa la regione Friuli Venezia Giulia ha strumenti in più per affrontare la pandemia rispetto al governo, a quelle delle regioni, anche come il Veneto, regioni sicuramente ricche e forti, ma che hanno meno competenze del Friuli Venezia Giulia. Certo, però il profano dice, no? Chi guarda da fuori il palazzo dice: ma sembra che comandi più il Veneto o la Lombardia, che sono regioni, come ha detto lei giustamente, e fanno parte dello statuto ordinario, rispetto magari al Friuli Venezia Giulia, che avrebbe più peso politico e non solo per quanto riguarda il proprio governo locale, no? Ecco, perché questo è un po' quello che la gente dice, no? Certo, lei chiaramente l'ha detto, fa parte ha un ruolo un po' particolare, quello di arbitro, non tifoso, no? Come si dice in questi casi. Esatto. Ecco, ma rispetto ai suoi colleghi, ad esempio, delle altre regioni a statuto speciale e delle due province autonome di Trento e Bolzano, ecco, si sente più, diciamo così, più forte per operare, oppure vede delle, diciamo così, non dico delle discriminanze, oppure, diciamo, è una parola un po' forte, discriminanze, oppure si sente un po', visto che si parla tanto a livello sportivo, più di Serie A o di Serie B, insomma. Beh, guardi, allora è evidente che le 5 regioni, le 5 regioni che poi sono 4 regioni e 2 province autonome, hanno diverse gradi di autonomia e di specialità e anche diverse ragioni. Abbiamo le isole, abbiamo la Val d'Aosta e il Friuli Venezia Giulia, abbiamo le 2 province autonome di Trento e Bolzano. Faccio riferimento particolarmente a quelle 2 province perché in virtù degli accordi internazionali che furono sottoscritti subito dopo la seconda guerra mondiale, è evidente che quelle 2 province godono di strumenti di autonomia molto più forti del Friuli Venezia Giulia, molto più efficaci. Oltre a questo c'è un tema che evidentemente è legato anche ai sistemi elettorali. Proprio in virtù di quegli accordi nelle province autonome di Trento e di Bolzano si eleggono i rappresentanti con un criterio territoriale molto più forte che sul sistema proporzionale delle altre regioni. Questo fa in modo che quei rappresentanti sono molto legati al territorio e quindi fanno pesare la loro incidenza quando si formano i governi o quando ci sono i tanto noti ormai voti di fiducia e questo aumenta la capacità negoziale complessiva di quel sistema. Certo. Noi su questo elemento siamo un po' in difficoltà, un po' carenti, forse dovremmo assumere... Mi permetta, Spitarelli, secondo lei è dovuto soltanto al fatto che ci sono forti influenze campanilistiche all'interno della nostra regione, nel senso che magari mentre il Trentino, da una parte la provincia di Trento e di Bolzano, tanto per essere chiari, perché è quello che dobbiamo dire correttamente, no? Sono molto più unite quando c'è da portare a casa, nel senso che non si guardano in faccia, raccogliamo e poi le beghe le lasciamo, come si dice, all'interno della propria abitazione. Qui a volte esce ancora quella sorta di campanilismo dove c'è ancora la famosa guerra tra friulani piuttosto che quelli della destra tagliamento, i friulani cosiddetti isontini, noi direttore paghiamo un po' questa cosa, cioè ancora il Friuli Venezia Giulia fa fatica a considerarsi un sistema socio-economico che deve integrarsi. Pensi solo al tema della logistica e della portualità. Come si possa e si debba lavorare in maniera più sinergica nel nostro territorio per far sì
che la logistica e le infrastrutture siano legate alla produzione e viceversa. Forse se comprendiamo in maniera un po' più piena che il Friuli Venezia Giulia, proprio per le sue diversità, ha una grande potenzialità, perché appunto ha vocazioni diverse che possono stare insieme in una progettualità, è più semplice affrontare le sfide anche di interlocuzione con Roma, o penso anche, come dire, andando a bussare alle porte dell'Unione Europea dicendo non siamo solo un angolino in alto a destra, ma siamo una realtà che può sviluppare un sistema anche con le regioni confinanti, i paesi confinanti, che possa essere effettivamente un motore di sviluppo per l'intera Europa. Diciamo che il campanilismo alle volte è funzionale anche a piccole rappresentanze, a piccoli interessi di bottega, non in senso commerciale. Però a volte mi permetta, a discapito della stessa regione, no? Perché le cosiddette liti delle comari, come disse molti anni fa, lei si ricorda meglio di me, come disse Indovini chi Spadolini, si ricorda, no? Quando ci fu il governo Spadolini, la lite delle comari, no? Ecco, questa lite delle comari però potrebbe diventare a lungo termine controproducente per il Friuli Venezia Giulia, perché si va a rischio di perdere una specialità, una propria autonomia a discapito di foresti, tra parentesi, che arrivano da queste parti per fare man bassa e portare a casa il più possibile, no? Guardi, su questo tema c'è un dato importante. Chi governa ha una grande responsabilità, che non è solo quella di amministrare, ma quella di consentire che tutto il sistema in maniera si sviluppa. Noi in genere abbiamo vissuto, lo dico come dire in forma bipartisan, così non ci sono problemi, molto spesso periodi in cui, soprattutto negli ultimi 15-20 anni, in cui venivano favorite cordate o cordate territoriali o di interessi, mentre il sistema si regge se c'è un progetto complessivo e se non si se ogni volta che c'è un pensiero magari critico, magari di proposta, non viene accantonato perché è fatto dall'avversario politico. Dobbiamo superare questi elementi, perché questi elementi, per esempio in quelle 2 province autonome in cui dicevo invece non sono così forti, così contrastanti, e consentono a quelle realtà anche di potersi posizionare sia nei confronti del governo centrale, ma anche nei confronti degli interessi dei propri cittadini in maniera più efficace. Sotto questo profilo certo, c'è molta strada da fare oggettivamente. C'è molta, come ha detto lei, strada da fare. Senta, Spitaleri, io le do la bacchetta magica, faccio finta, ripeto, stiamo facendo in questo momento fantapolitica, io sono il Presidente della Repubblica e le do l'incarico di formare il nuovo governo. Lei ha carta bianca, nel senso che le do la possibilità di fare esattamente quello che bisogna fare. Secondo lei, questa benedetta Costituzione italiana, questo benedetto sistema parlamentare è superato? Nel senso, si può finalmente cominciare a ragionare da europei, nel senso guardando anche i nostri vicini, che hanno anche loro magari un sistema parlamentare ma completamente diverso dal nostro, magari trovando una soluzione che invogli la gente ad avvicinarsi alla politica, ma soprattutto a dare anche una stabilità finalmente a questa benedetta e amata Italia. Ecco, lei onestamente, ripeto, stiamo facendo un gioco, farebbe il passo avanti, nel senso proporrebbe una riforma nuova? Ma guardi, proporre le riforme nuove in Italia e candidarsi a smettere presto di avere un qualsivoglia ruolo. Chi ha fatto le proposte in questi ultimi decenni poi è tramontato rapidamente. Ma al di là di tutto, guardi, c'è un tema. A volte ritornano, sì, alle volte ritornano. C'è un tema. Noi abbiamo necessità di avere un sistema legislativo che effettivamente faccia leggi e che quindi abbia il tempo, la possibilità e l'efficacia di fare leggi. Ora, il bicameralismo, cioè avere Senato e Camera che fanno esattamente le stesse cose, peraltro essendo formate nello stesso modo, non serve a niente. Allora il primo tema è quello di
non diminuire la rappresentanza, quindi la possibilità di partecipare, ma di diversificare le funzioni e i ruoli. Probabilmente noi abbiamo necessità, come ricordava prima, di avere una Camera di raccordo con l'Europa e con le regioni in maniera più efficace, e d'altra parte invece una Camera politica che dia la fiducia al governo e che abbia il tempo e il modo di fare le leggi. La disaffezione oggi arriva anche perché tutto il sistema è in qualche modo incentrato su chi ha i poteri di governo. Chi ha i poteri di governo alla fine fa le leggi e le Camere semplicemente le ratificano, ma anche nelle regioni. Il Consiglio regionale è per lo più un luogo di ratifica delle decisioni che le giunte regionali assumono. Allora evidentemente questo sistema alla lunga anche fa diventare difficili i rapporti tra le diverse istituzioni. Penso al tema dei comuni, degli enti locali. Quindi la bacchetta magica la ringrazio, è complicata, però sicuramente è necessario un processo di riforma. Teniamo conto di un dato, noi abbiamo necessità, secondo elemento, di sfoltire la burocrazia. Certo. Noi abbiamo, non è un problema di qualità del pubblico impiego, è proprio di procedure. Noi abbiamo procedure troppo farraginose che non rispondono effettivamente alle esigenze di questo tempo e che aggravano come dire, la distanza tra i cittadini e le istituzioni. Avere dei sistemi di burocrazia molto più semplici è possibile e non ne viene meno l'interesse pubblico, perché si possono anche perseguire gli interessi pubblici evitando che le carte, perché purtroppo alle volte ancora lei lo sa, avvocato, lei lo sa che lo sport più praticato in Italia dopo il calcio è quello delle macche da bollo, no? Esatto, no? E quindi questi elementi, questi due piccoli, insomma, il tema del evitare che tutti facciano le stesse cose a livello parlamentare e dall'altra eliminare un po' di burocrazia, di passaggi, di forme, no? di 1001 passaggio, pareri, prima, tutte queste cose possono avvicinare i cittadini alle istituzioni, nel senso che le sentano meno ostili, meno lontane, no? E noi dobbiamo lavorare per questa cosa, perché poi non possiamo ridurre la democrazia semplicemente al voto nella cabina elettorale, perché anche quello non viene incentivato se non c'è tutto il resto. E allora la seconda domanda che le pongo, visto che lei è stato molto chiaro nel rispondermi, l'attuale sistema anche delle regioni, dove esistono queste due funzioni, no? Le ordinarie e le speciali, è nel 2021, secondo lei, è un sistema concepito negli anni passati, nel 2021 è ormai, diciamo così, un sistema superato, nel senso bisogna trovare una soluzione migliore anche per dare più autonomia a tutte le regioni e non solo, non so, al Friuli piuttosto che al Veneto o la Sardegna o la Sicilia, come può essere Trento e Bolzano, nel senso si può finalmente ragionare magari iniziando dalle regioni per arrivare un domani poi al traguardo finale, quello cioè della riforma istituzionale e costituzionale d'Italia. Guarda, io l'ho detto e quindi non rivelo niente. Sono favorevole ai processi anche iniziati dal Veneto, dall'Emilia Romagna e dalla Lombardia, perché credo fortemente che le regioni, come il sistema integrato degli enti locali, possano rappresentare una chance importante da valorizzare. C'è un tema importante. L'autonomia si coniuga con la responsabilità e con la capacità di spesa, perché se noi semplicemente spostiamo i centri di potere dalla capitale della Repubblica alle capitali regionali, ma il sistema rimane lo stesso, abbiamo semplicemente cambiato, come dire, il luogo dove si esercita il potere. Invece
il tema delle riforme dell'autonomia è quello di rendere le competenze più chiare, più definite e più vicine ai cittadini. Sotto questo punto di vista, io come dire, sono un regionalista, cioè sono uno che crede fortemente nelle regioni e nelle autonomie locali, perché penso che alcune competenze possano essere tranquillamente svolte a livello locale, mentre le competenze strategiche debbano avere una regia nazionale. Quello d'accordo con lei. No, sono perfettamente d'accordo con lei, però, visto che lei ha più esperienza di me, c'è la maturità per farlo? Cioè, siamo maturi per fare il passo avanti, oppure tra 20 anni saremo di nuovo io e lei a discutere di questa cosa? Guardi, io penso peraltro che la maturità venga anche dalla pratica, mi consenta questo elemento. Se noi attendiamo che ci siano le migliori condizioni possibili, non faremo mai nessun passo. Evidentemente noi dobbiamo calibrare i passaggi, non fare scelte esasperate come quelle che qualcuno magari ha in questi anni millantato, secessioni e quant'altro, ma dobbiamo lavorare perché secondo me le competenze si formano anche facendo le cose. Penso ai padri della nostra regione, non sono nati imparati, hanno avuto la possibilità, una scuola, l'occasione di sperimentare e di crescere. I grandi presidenti che ha avuto questa regione, che poi si sono anche, come dire, si sono dovuti confrontare anche con periodi complicati, penso a tutta la gestione del terremoto e del post terremoto, lo hanno fatto come dire, imparando via via anche per, come dire, errori e approssimazioni come il metodo scientifico alle volte. Però attendere che tutto sia perfetto prima di procedere a fare un passo rischia di tenerci immobili chissà per quanto tempo. Io sono per la logica dei piccoli passi ma continui e progressivi. Perfetto, io ringrazio Salvatore Spitaleri per la partecipazione, ringrazio come sempre i nostri amici e amiche alla Bisogna all'Ascolto che ci hanno seguito in questa diretta, ma che ci seguiranno anche nella registrazione del programma, perché comunque rimane online, dunque chi si è perso la diretta può tranquillamente poi tornare a riascoltarsi con calma quello che ha detto Salvatore Spitaleri. Come sempre noi cerchiamo di dare spazio e voce un po' a tutti. C'è chi capisce, c'è chi non capisce, però d'altronde, come ha detto lei, nessuno è nato imparato, no? E dunque per questo è il bello della democrazia, dove dobbiamo comunque sentire tutti, perché è la libertà che non ce lo impone, ci lascia fare. Questa è la cosa importante da sottolineare. Io ringrazio ancora l'ospite, do appuntamento. Grazie a lei direttore, e ancora complimenti e congratulazioni per questa scommessa importante di una TV web del Friuli Venezia Giulia. È veramente un augurio che anche il 2021 sia, come dire, di buon auspicio per l'iniziativa e per l'impegno. Guardi, io applico il codice Rocco, non quello di quello là, ma il codice Rocco nel senso difesa ben coperta, c'ho un Rivera a centrocampo e poi quegli altri sanno, gli dai la palla a Rivera e gli altri sanno cosa devono fare, insomma, no? Come si dice in questi casi. Un passettino alla volta, c'è un bel gruppo dietro, non ci sono solo io, ma ci sono anche altre persone che stanno collaborando con questo progetto, ognuno porta il suo know-how, il background, usiamo questi famosi gerghi inglesi che vanno molto di moda, però alla fine, ripeto, ognuno fa il suo, piano piano stiamo cercando di costruire qualcosa. Se siamo bravi siamo qua, se non siamo bravi si farà qualcos'altro, insomma la vita continua e il medico non mi ha prescritto di fare il giornalista, come si dice. Buon lavoro direttore. Grazie a lei, buon lavoro, ci sentiamo alla prossima, come sempre anche a lei. Mandi e ci vediamo insomma più tardi, forse con un'altra diretta, comunque sicuramente con lo spazio informativo di friulitv.net. Alla prossima.